E' il capitale di merita! 1-2-2-3-4 Ancora l'argentino Pijuca dalla bandierina Traiettoria al veleno e palla che si insacca direttamente da calcio d'angolo Incredibile, solo gol da Cineteca per il Latroina Il 2-0 porta la firma di Pablo Pijuca Che è super Pablo? Primo dei quattro minuti di recupero Otvale per Pijuca Che supera così pizzolato Facendo esplodere di gioia ancora in zona Cesarini il Silvio Proto Primo gol stagionale per il trequartista argentino che va ad abbracciare Così Pijuca perfeziona una gara da incorniciare Con questo Eurogolda la distanza con tanto di danza sul pallone Che chiude il match e regala alla Ciriale i tre punti Il secondo posto in coabitazione con Real Avola e Pedara Sampio Una domenica da nove in pagella per i Granata Quasi perfetta se non fosse Che una volta andato via Millesi si è impadronito del gioco e del centrocampo Granata Senza però disdegnare qualche sortita offensiva Come da DNA calcistico dell'argentino E poi la forza di un gruppo nella sua interezza Unito e completo anche in panchina Con i vari Floridia, Ambra, Godino Che più che riserve sono dei titolari a giù Ancora Guglielmino verso Bozzanga Pallone perso però Attenzione al numero 10 Pijuca Calcio Pijuca Ed è un super gol Al trentasettesimo minuto Pijuca Ha colto l'angolino Alla destra di Virgilio Vitale Davvero un super gol Quello del numero 10 Rosso Blu Tutta di un calcio d'angolo dalla sinistra Va sull'esterno della rete proprio da parte di Fabio Marletta Truina che pareggia al settantaduesimo minuto Con Pablo Pijuca Imbeccato magistralmente da Garrasi Bravo ad approfittare dell'errore di Docula E sottoporta ad eludere l'intervento difensivo di Angelo Strano Con una puntata di UDA Che intuisce direzione e potenza del tiro La dura legge del gol ancora una volta Si rivela implacabile e mortifera Tre giri di lancette a seguire E il Truina passa in vantaggio Con la rete del DS Pablo Pijuca Che approfitta di un pallone vacante E calcia rapidamente sugli sviluppi di una rimessa laterale La doppietta di Pijuca cambia l'inerzia al match Dal dischetto Pijuca batte in Ferrera col brivido Ristabilendo di fatto la parità Per il numero 10 Rosso Blu E il settimo centro stagionale Guarnita Adeyemo comunque si fa perdonare Recupera un altro pallone Poi Pijuca ai 20 metri Prova la conclusione col destro Angolatissimo Non ci arriva Scudia del pareggio Del Troina anche meritato 1-1 Pablo Cristian Pijuca Trova il centro Dalla distanza con una bella conclusione Poco prima della chiusura del primo tempo Arriva il pareggio degli Ennesi Drink some margaritas by Listen to the Marietti play Tra battere e Pijuca La conclusione è la rete Il pareggio del Troina Direttamente da calcio di pulizione Pijuca 25esimo esatto proprio in questo momento Ed è 1-1 Riporta in parità la situazione Troina con calcio di pulizione Battuto con il destro Si aspettava una traiettoria Mirata all'incrocio dei pali Invece tutto rasoterra Ad ingannare Romano Che è partito in ritardo E non ha potuto fare altro Che vedere il pallone Insaccarsi alle proprie spalle 25esimo 1-1 Pareggio di Pijuca Su calcio di pulizia Impattare il match E allungarlo fino ai supplementari Attenzione C'è il gol Di Pijuca Scusate Che trova il jolly Direttamente da Fondaterale Girata in rete E qui Sera sicuramente Biscono e Speranze Di recupero Per la scuola colese Al quarantesimo Al cinque Dal termine Il gol di Pijuca Che trova La rete della domenica E triplica Un poco di amor Non me può da ser mal Tu cali da sonrisa Me può da sudare O tranqui, tranqui Che me pongo il cuoco Quando va a cucarcare Se te tragi Me pongo loco, loco Però tranqui, tranqui Che me pongo il cuoco O cali, ok! Ok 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 È rileno Domi O cali Il O cali Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.